un nuovo modello a batteria di dimensioni medie, 46 cm. Il modello è RMA 448V. V sta per variatore, vuol dire che io posso modulare la velocità in base alle esigenze o alla stanchezza che posso avere o alla voglia di camminare un po' più velocemente, perché questo rasaerba va da 2 fino a 4,5 km orari. È una macchina con la scocca in polimero, vuol dire che è una plastica high tech, una plastica ben fatta. La macchina è molto robusta, è curata nei particolari, gli assali sono molto robusti, sia nella parte posteriore che nella parte anteriore. Doppi cuscinetti a sfera sulle ruote e, come si vede, è monostegola. Perché hanno fatto un manico solo per veicolare la macchina? Perché in questa maniera l'operazione di prendere il cesto per svuotarlo si riduce a una sola presa. Non faccio come succede con la doppia stegola, che devo lasciare il cesto e riprenderlo da sotto. Una comodità, in più il cesto, essendo rigido e forato dai fianchi, non si intasa mai, scarica sempre molto bene l'aria. Nel momento in cui è pieno, e questo si riempie tantissimo, non faccio altro che prenderlo sotto o appoggiarlo per terra e lo scarico velocemente. Ho anche il dispositivo che durante il funzionamento si alza, vuol dire che entra l'aria insieme all'erba. Nel momento in cui è basso significa che il cesto è pieno, e questo non è un aiuto da poco. Un altro aspetto da notare in questa macchina è la possibilità di regolarla più alta o più bassa fino a richiuderla totalmente per il ricovero della macchina o per il posizionamento, che può essere anche di questo tipo qui. Se io decido di raccogliere, ho il cesto, ma se decido di lasciare giù, ho con me un grandissimo alleato, ho una lama speciale multifunzione. Qui si può notare la lama speciale che viene montata, che può fare egregiamente sia il carico che il mulching. Non faccio altro che agire su un dispositivo che ho sulla scocca e vado a chiudere la bocca di emissione al cesto, e quindi costringo l'erba a rimanere al suo interno e di sminuzzarsi il più possibile, in maniera sempre molto comoda. Andare a mettere il deflettore laterale, se ho dell'erba alta, posso fare in questa maniera e vado a mettere il deflettore per lo scarico laterale. Un particolare molto importante che la maggior parte degli altri rasaerba non hanno è l'altezza di taglio. Questa macchina riesce ad arrivare ad un'altezza massima di taglio di 10 cm. Significa che di fronte a situazioni un pochettino particolari, cioè non ho potuto tagliare l'erba, vado dentro in un ambiente dove l'erba è abbastanza alta, l'altezza di base è molto alta e quindi la macchina se la cava molto meglio. Così pure l'altezza minima è di 2 cm. Un altro aspetto molto importante è questa levetta qui, che è quello che mi consente di variare l'altezza e si nota l'altezza da questo punto qui. Quindi l'abbinamento, quindi è molto ergonomica anche la presa. Qui notate che mi viene suggerito il punto di altezza e io faccio così, e quindi posso arrivare con una macchina così bassa o a punti anche intermedi. C'è un doppio alloggiamento nel vano porta batteria, di cui solo uno è attivo, però il secondo alloggiamento mi consente di essere comunque, diciamo, sempre pronto con una seconda batteria, anche se sono lontano dal punto di ricarica, perché posso mettere su tutte e due le batterie contemporaneamente nel momento in cui una si esaurisce e sono nella parte più lontana, diciamo, del mio appezzamento. Non faccio altro che fare il cambio e mettere su la batteria carica. Posso mettere anche un altro dispositivo, la modalità eco. Cosa significa? Che in base allo sforzo che la macchina sente nel taglio dell'erba, modula la velocità di rotazione e quindi anche la possibilità di risparmiare energia in base a come sente l'altezza dell'erba. E quindi in definitiva, se volete tagliare una superficie media di 340 metri quadri utilizzando una sola batteria,
questo potrebbe essere un prodotto molto interessante per le diverse soluzioni e per il grande comfort che può dare. E a questo punto buon taglio, ciao a tutti!